găscăsfi surba daracă. Abring surba daracă horurtă am popumov. Archilvaze surba daracă întațcum zapaharul ciuderă. Găhântrăvi ce parțațânel troșneră. Mănânc lărutian ev am popumi aghotki mej. Thank you.
nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi. Շատ սիրելի բարեպաշտ ժողովուրդ, այսօր, երբ մեր եկեղեցին հիշատակում է Տիրոջ Սուրբ Պարաքյալների տոնը, որքան քաղցրահունչ ու առավել ուժգնացությամբ է հնչում մեր հոգիներին, այս պատգամը նոր պատվիրան եմ տալիս ձեզ, սիրեցեք միմյանց, ինչպես ես ձեզ սիրեցի, դուք էլ միմյանց սիրեք։ Այս պատվիրանը Տերը ուղղեց իր աշակերտներին։ Տերուն ապատվեր սիրո այս ջերմ զգացումով, անուն տարածաշրջանի ողջ հավատացելոց, բարի գալուստ ենք մաղթում ձեզ, սիրեցյալ եղբայրի Քրիստոս, Գյումրի քաղաք։ Ուրախություն է մեզ համար աղոթակից լինել հայ եկեղեցու և հայ ժողովրդի մեծ բարեկամիտ մատուցած պատարակին։ Գյումրին Հայաստանի պատմական այն քաղաքներից է, որտեղ ծաղկում են ապրել հայ քրիստոնեական դարավոր արժեքները։ Ներդաշնակությամբ ձուլվել մեր ժողովրդի պատմությանն ու մշակույթին և հյուրընկալության սիրառատ ոգին։ Գյումրիի ժողովուրդը առանձնանում է խորին հավատքով և եկեղեցասիրությամբ։ Կրողն է նաև քրիստոնեական եղբայրական համակեցության գեղեցիկ ավանդույթի, որի վկայությունն է այսօր այստեղ աղոթքի կանգնած հայ առաքելական և կաթոլիկ եկեղեցիների և քրիստոնեական այլ հարամանությունների հավատացյալ զավակների ներկայությունը։ Խորհրդային աստվածմերժության տարիներին, երբ Հայաստանում կործանվում և փակվում էին եկեղեցիները, և միայն հավատացյալ մեր ժողովրդի անտեղիտալի դիմադրության շնորհիվ բաց էին մնացել Մայրաթոր Սուրբ Էջմիածինը և Սակավ եկեղեցիներ, Գյումրիի Սուրբ Աստվածածին 7 վերկ եկեղեցին իր մայրական գիրկը բացեց և Հովանի ու աղթավայր դարձավ Հայաստանի հուսային շրջանների և Վրաստանի սահմանամերձ հայաբնակ քաղաքների ու գյուղերի բոլոր քրիստոնյաների համար, անկախ ազգային ու դավանական պատկանելությունից, լինեին նրանք հայ առաքելական, կաթոլիկ, թե օրթոդոքս։ Եկեղեցու հյուսային նախամուտքը վերածվեց կաթոլիկ հավատացյալների աղոթավայրի, ուր տեղադրվեց և առ այսօր պահպանվում է կաթոլիկ ավանդույթին բնորոշ Տիրոջ խաչելության արձանը, բերված Արևիկ գյուղի կաթոլիկ եկեղեցուց, իսկ հարավային նախամուտքը տրամադրվեց ուղափառներին, որտեղ ամենապատվավոր տեղում բարձրացվեց Սուրբ Նիկողայոս Սքանչելագործի ռուսական սրբապատկերը։ Այսպես Գյումրին և Սուրբ Աստվածածին 7 վերկ եկեղեցին էկումենիզմի ժամանակակից սահմանումից տարիներ առաջ դարձան գործնական էկումենիզմի մատակարարն ու քարոզիչը։ Սիրեցյալ եղբայրի Քրիստոս, քաղաքը, որտեղ մենք այսօր գտնվում ենք, հյուրընկալ ու ջերմ իր սրտի վրա կրում է կնիքը նաև տառապանքի։ 20-րդ դարասկզբին
Երբ մեր ժողովուրդը ցեղասպանության էր ենթարկվում, Գյումրին նույնպես զգաց Օսմանյան կայսրության ջարդարար և զաղթողական քաղաքականության ծանր հարվածները։ Եվ այսօր էլ կանգնած է փակ սահմանի դիմաց, իբրև 100 տարի առաջ իրագործված ցեղասպանության և շարնակվող ժողթողական քաղաքականության վկա։ Մեր ժողովրդի զավակները Գյումրիում հավատքով ու քաջարի ոգով դիմագրավեցին նաև երկրաշարժի աղետը։ Այս առիթով իդեմս ձերդ սրբության երախտագիտության մեր խոսքն ենք ուղում կաթոլիկ եկեղեցուն, որը ծանր այդ օրերին նույնպես եղբայրսիրությամբ օգնության ձեռք մեկնեց երկրաշարժի տուժածներին համաձայն առաքյալի խոսքի. Հոգ տանենք միմյանց սիրո և բարի գործերի հորդորելով։ Այսօր էլ գյումրեցի մեր զավակները շարնակում են հաղթահարել դժվարությունները և նվիրյալ ջանքեր բերում բարոր ու զարգացող կյանքով բարեշեն դարձնել Գյումրին, որի վկայությունն են վերջին տարիներին կառուցված կաթոլիկ եկեղեցին, այս հրապարակին Հովանի պատմական երկու նորոգված եկեղեցիները, իբրև Գյումրիի հառնող կյանքի խորհրդանիշեր։ Գոհություն հայտնելով տիրոջը, Գյումրիում մեր սիրեցյալ եղբոր Ֆրանցիսկոս պապի հետ միասնական աղոթքի այս շնորհառատ օրվա համար մեր հորդորն ու մաղթանքն ենք բերում ձեզ, սիրելի ավադացյալներ, հավատքի, եղբայրսիրության ու հույսի աներեր քայլերով վկայելու այս աշխարհում Քրիստոսի պատգամը։ Նոր պատվիրան եմ տալիս ձեզ, որ սիրեք միմյանց, ինչպես ես ձեզ սիրեցի, դուք էլ միմյանց սիրեցեք։ Այս մաղթանքով նաև ողջունում և մեր գնահատանքն ու օրհնություն ենք բերում Գյումրիի և մարզի իշխանավորներին, Շիրակի հավատավոր մեր զավակներին, մեր գնահատանքն ու օրհնությունն ենք բերում Շիրակի թեմի առաջնորդ Միքայել եպիսկոպոս Աջապահյանին, նրան լծակից հոգևորականներին և հայ կաթոլիկ համայնքի եկեղեցականներին, առաջնորդ Ռաֆայել արքեպիսկոպոս Մինասյանի գլխավորությամբ։ Մաղթում ենք, որ տիրոջ զորակցությամբ նրանք շարունակեն արդյունավորել իրենց հավատավոր հոտի խնամքն ու հովվությունը և եղբայրսիրությամբ գործակցությունը։ Սուրբ առաքյալների և տիրոջ բոլոր վկաների բարեխոսության այցով աղոթք ենք բարձրացնում առամենակալն Աստված աշխարհի խաղաղության, մարդկության բարոր ու ապահով կյանքի և Քրիստոսի սուրբ եկեղեցու պայծառության համար։ Ձերդ սրբություն, սիրեցյալ եղբայրի Քրիստոս, ձեր այցելությունը Գյումրի հոգևոր նորոգություն է Շիրակի տարածաշրջանի հավատացյալներին և միշտ պիտի հիշվի սիրով ու ջերմությամբ։ Ուրախ սրտով վերստին հաստատում ենք, որ ձեր այցը նոր վկայություն է մեր եկեղեցիների բարի հարաբերությունների։ Թող Աստված ամուր պահի եղբայրությունը և արգասավորի գործակցությունը մեր եկեղեցիների, այսօր և միշտ և հավիտյանս, ամեն։ Fratelli, per celebrare degnamente i santi misteri, riconosciamo i nostri peccati.
confesso a Dio onnipotente e a voi. Dio onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. O Dio, la tua misericordia è infinita, senza limite è la tua tenerezza. Accresci, benigno, la fede del popolo a te consacrato, affinché tutti comprendano con sapienza quali amori li hai creati, quale sangue li hai redenti, quale spirito li hai rigenerati. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Ai miseri, dal libro del profeta Isaia. Lo Spirito del Signore Dio è su di me, perché il Signore mi ha consacrato con l'unzione
mi ha mandato a portare il lieto annuncio ai miseri, a fasciare le piaghe dei cuori spezzati, a proclamare la libertà degli schiavi, la scarcerazione dei prigionieri, a promulgare l'anno di grazia del Signore, il giorno di vendetta del nostro Dio, per consolare tutti gli afflitti, per dare agli afflitti di Sion una corona invece della cenere, olio di letizia invece dell'abito da lutto, veste di lode invece di uno spirito mesto. Essi si chiameranno querce di giustizia, piantagione del Signore, per manifestare la sua gloria. Riedificheranno le rovine antiche, ricostruiranno i vecchi ruderi, restaureranno le città desolate, i luoghi devastati dalle generazioni passate. Parola di Dio. Că ta sirt e vorma zedera, ampera dar e vorma șat, de răcațre polorinante, e vnăra că tutiună dar azume polor arăraz nerivăra. Polorinaci că răchez vără e narazuso, Եվ դու ես տալիս նրանց կերագուրը ժամանագին, Պացում ես սերկը քո, Եվ քո կանցր գամքին հակեցնում ես բոլորին. Արդար է դերը իր բոլոր ճանապարհներին, Եվ սուրբ է նա իր բոլոր գործերում, Դերը մոտ է բոլոր նրանց, ովքեր ճանաչում են իրեն, Polor nărați ofer gaciumeni, irengeși mardabăs. Aleluia, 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 covor muțiunere de ravidian bidi ordnem, serântit, serunt, bidi batmem, imperano. Aleluia, Հաղաղություն մենեցում Հաղաղություն
Սրբո ավետարանիս Հիսուսի Քրիստոսի որս թուգասու Երիսապետիցն ընտապերելու ժամանակը լրացավ, և նա մի որդի ծնեց։ Երբ նրա շուրջը գտնվողներն ու նրա ազգատոմը լսեցին, որ Տերն իր մեծ ողորմությունը ցույց տվեց նրա հանդեպ, և ուրախանում էին նրա հետ։ Զաքարյան, նրա հայրը, Սուրբ Հոգով լցվեց, մարգարեացավ և ասաց. Օրհնյալ է Իսրայելի Տեր Աստվածը, որ այցի եկավ մեզ և փրկության բերեց իր ժողովրդին։ Եվ իր ծառա Դավթի տնից մեզ համար մի հզոր փրկիչ հանեց, ինչպես որ խոսել էր սրբերի բերանով, որոնք հին դարերում նրա մարգարեներն էին։ Փրկություն մեր թշնամիներից և մեզ բոլոր ատողների ձեռքից, ողորմություն անելու համար մեր հայրերին և հիշելու իր սուրբ ուխտը, այն երդումը, որ արել էր մեր հորը Աբրահամին, որպեսի թշնամիների ձեռքից փրկված կարողանանք առանց երկյուղի ծառայել նրա առաջ, սրբությամբ և արդարությամբ մեր կյանքի բոլոր օրերում։ Եվ դու, ով Մանուկ, բարձրալի մարգարեն պիտի կոչվես, որովհետև պիտի գնաս Տիրոջ առաջից, պատրաստելու նրա ճանապարհները, տալու նրա ժողովրդին փրկության գիտությունը նրանց մեղքերի թողության համար։ Մեր Աստծու գթառատ ողորմության շնորհիվ, որով բարձունքից Արեգակը մեզ կայցելի ծակելու նրանց վրա, որոնք նստած են խավարի և մավվան ստվերների մեջ, ուղելու մեր ոտքերը դեպի խաղաղության ճանապարհը։ Riedificheranno le rovine antiche, restaureranno le città desolate. In questi luoghi, cari fratelli e sorelle, possiamo dire che si sono realizzate le parole del profeta Isaia che abbiamo ascoltato. Dopo le terribili devastazioni del terremoto, ci troviamo oggi qui a rendere grazie a Dio per tutto quanto è stato ricostruito. Potremmo però anche domandarci che cosa il Signore ci invita a costruire oggi nella vita e soprattutto su che cosa ci chiama a costruire la nostra vita. Vorrei proporvi, nel cercare di rispondere a questa domanda, tre bassi stabili su cui possiamo
è riedificare la vita cristiana senza stancarci. Գվերագարուսեն հին ավիրակները, գվերանորոգեն անպնակ քաղաքները։ Այս վայրերում սիրելի եղբայրներ եւ քույրեր իրականացել են Եսայի մարգարեի խոսքերը, որ լսեցինք։ Անաստվածության երկար դարիների հոգևոր գործանում են ետք, երկրաշարժի սարսափելի նյութական ավերածություններից հետո այսօր գտնվում ենք այստեղ, Աստծո շնորհակալություն հայտնելու, հավատը թավանելու ազատության եւ արդարացեռության համար, որպազում մարդկանց օգնեց վերագանքնելու համար իրենց կյանքը հսկայական դժվարություններով հանդերձ. Il primo fondamento di queste tre basi è la memoria. Una grazia da chiedere è quella di saper recuperare la memoria di quello che il Signore ha compiuto in noi e per noi. Richiamare alla mente che, come dice il Vangelo odierno, Egli non ci ha dimenticato, ma si è ricordato di noi. Ci ha scelti, amati, chiamati e perdonati. Ci sono stati grandi avvenimenti nella nostra personale storia di amore con Lui che vanno ravvivati con la mente e con il cuore. Ma c'è anche un'altra memoria da custodire, la memoria del popolo. I popoli hanno infatti una memoria come le persone. E la memoria del vostro popolo è molto antica e preziosa. Nelle vostre voci risuonano quelle dei sapienti santi del passato. Nelle vostre parole c'è l'eco di chi ha creato il vostro alfabeto allo scopo di annunciare la parola di Dio. Nei vostri canti si fondono i gemiti e le gioie della vostra storia. Pensando a tutto questo, potete riconoscere certamente la presenza di Dio. Egli non vi ha lasciati soli. Anche fra tremende avversità, potremmo dire col Vangelo di oggi, il Signore ha visitato il vostro popolo. Si è ricordato della vostra fedeltà al Vangelo, della primizia della vostra fede, di tutti coloro che hanno testimoniato, anche a costo del sangue, che l'amore di Dio vale più della vita. È bello per voi poter ricordare con gratitudine che la fede cristiana è diventata il respiro del vostro popolo e il cuore della sua memoria. Artarev sere. Աստուծ ստացած եւ ընկերոջ ընձայված սերն է, ինչպես վկայում է օրինակի համար Գարգաթայի երանելի Մայր Տերեզան, ժայրը, որի վրա կառուցել եւ վերակառուցել մեր ավական։ Այս հիմքի վրա է, որ հաստատված է Հիսուսի աշակերտի կյանքը, սիրո միջոցով է, որ եկեղեցու թեմքը երդասարտանում եւ հմայիչ է դառնում։ Կթարադ եւ թանձրացյալ սերը քրիստոնյայի այցեքարտն է։ Ներգայանալու այլ գերբեր կարող է շեղիչ եւ նույնիսկ անօգուտ լինեն, որովհետեւ Հիսուս ասում է սրանից բոլորը իմանում են, որ իմ աշակերտներս եք, եթե սիրեք զիրար։ Գոչված ենք միշտ կառուցելու եւ վերակառուցելու հաղորդությունը, առանց երբեք հոգնելու, գամուշներ սարքելու, ոչ թե բարիսներ կամ բաժանարար բատնեշներ, հայ ժողովուրդը միշտ ավելի միացած լինի հավատի եւ սիրո մեջ, եւ հավատացյալները լավագույն օրինակը կարողանան դալ համակորձակցելով իրար հետ, փոխադարձ հարգանքով եւ երկխոսությամբ, իմանալով, որ միակ մրցույթը, որ հնարավոր է Տիրոջ աշակերտին միջև ըստուկելն է, թե ով ի վիճակի է առավել մեծ սեր նվիրելու։ La fede è anche la speranza per il vostro avvenire, la luce nel cammino della vita.
ed è il secondo fondamento di cui vorrei parlarvi. C'è sempre un pericolo che può far sbadire la luce della fede, è la tentazione di ridurla a qualcosa del passato, a qualcosa di importante ma che appartiene ad altri tempi, come se la fede fosse un bel libro di miniature da conservare in un museo. Tuttavia, se rinchiusa negli archivi della storia, la fede perde la sua forza trasformante, la sua bellezza vivante, la sua positiva apertura verso tutti. La fede, invece, nasce e rinasce dall'incontro vivificante con Gesù, dall'esperienza della sua misericordia che dà luce a tutte le situazioni della vita. Սակայն միշտ արգա է փորձությունը հավատը վերածելու անցյալի պատգանող քերեցիկ մի բանի, գարձես լինել սկանչելի մանրանկարված մի մատյան թանկարանում բահելիք, սակայն եթե պատմության դիվաններում բահվի, հավատը գործնում է հաղորդակցական ուժը, գենսունակ և փոխագերբող իր գեղեցկությունը, բոլորի հանդեպ իր տրագամ բացվածքը, մինչդեռ հավատը ծնվում և վերածնվում է տիրոջ Հիսուսի հետ գենտանի հանդիպումից, իր փրկող և կյանքի բոլոր բարականերում լուսավորող կտասորդության փորձառությամբ. Ci farà bene ravvivare ogni giorno questo incontro vivo con il Signore. Ci farà bene leggere la parola di Dio e aprirci nella preghiera silenziosa al suo amore. Ci farà bene lasciare che l'incontro con la tenerezza del Signore accenda la gioia nel cuore, una gioia più grande della tristezza. Una gioia che resiste anche di fronte al dolore, trasformandosi in pace. Tutto questo rinnova la vita, la rende libera e docile alle sorprese, pronta e disponibile per il Signore e per gli altri. Può succedere anche che Gesù chiami a seguirlo più da vicino, a donare la vita a Lui e ai fratelli. Quando invita specialmente voi, giovani, non abbiate paura, ditegli di sì, Egli ci conosce, ci ama davvero e desidera liberare il cuore dai pesi del timore e dell'orgoglio. Facendo spazio a Lui, diventiamo capaci di irradiare amore. Potrete in questo modo dar seguito alla vostra grande storia di evangelizzazione di cui la Chiesa e il mondo hanno bisogno in questi tempi tribolati che sono però anche tempi della misericordia. Octagare a menor veranorokel ais hantibuma. Աստծո խոսքի ընթերցումով և աղոտկով բացվելով իր սիրուն, որ երջանկությունն է սնուցում, իսկ երբ Հիսուս կանչի հետևելու իրեն, հատկապես երբ ձեզ երդեսարտներիդ հրավիրի, մի դադամսեք կաչությամբ պատասխանելու նրան, այո, նա մեզ ճանաչում է, մեզ իսկապես սիրում է և ուզում է ազատել սիրտը վախի և հպարտության ծանրություններից։ Նրան դեղդալով կարող ենք սեր ճարակայտել և ավետարանը քարոզել։ Այսպես կարողանալու եք ձեր ավետարանով մեծ պատմության սկիզբ տալ, որին եկեղեցին և աշխարը գարիքն ունեն այս նեղության ժամանակներին, որ միաժամանակ նաև ողորմության ժամանակներն են։ Il terzo fondamento, dopo la memoria e la fede, è proprio l'amore misericordioso. È su questa roccia, sulla roccia dell'amore ricevuto da Dio e offerto al prossimo, che si basa
la vita del discepolo di Gesù. Ed è vivendo la carità che il volto della Chiesa ringiovanisce e diventa attraente. L'amore concreto è il biglietto da visita del cristiano. Altri modi di presentarsi possono essere fuoravanti e persino inutili, perché da questo tutti sapranno che siamo suoi discepoli. Se abbiamo amore gli uni per gli altri, siamo chiamati anzitutto a costruire e ricostruire vie di comunione senza mai stancarci, a edificare ponti di unione e a superare le barriere di separazione. Che i credenti diano sempre l'esempio, collaborando tra di loro nel rispetto reciproco e nel dialogo, sapendo che l'unica competizione possibile tra i discepoli del Signore è quella di verificare chi è in grado di offrire l'amore più grande. Հենց երրորդ դար արտարև սերն է, Աստծուց ստացած եւ ընկերոջ ընձայված սերն է, ինչպես վկայում է ժայրը, որի վրա կառուցել եւ վերակառուցել մեր ավական. Այս հիմքի վրա է, որ հաստատված է Հիսուսի աշակերտի կյանքը, սիրո միջոցով է, որ եկեղեցու թեմքը երերդասանտանում և հմայիչ է դառնում. Կթարատ և թանցրացյալ սերը քրիստոնյայի այցեքարտն է. Ներգայանալու այր գերբեր կարող է շեղիչ և նույնիսկ անօգուտ լինել, որովհետև Հիսուս ասում է սրանից, «Բոլորը իմանում են, որ իմ աշակերտներս եք, եթե սիրեք զիրար»։ Գոչված ենք միշտ կառուցելու և վերակառուցելու հաղորդությունը, առանց երբեք հոգնելու, գամուշներ սարքելու, ոչ թե վարիսներ կամ բաժանարար բատնեշներ։ Il profeta Isaia nella prima lettura ci ha ricordato che lo Spirito del Signore è sempre con chi porta il lieto annuncio ai miseri, fascia le piaghe dei cuori spezzati e consola gli afflitti. Dio dimora nel cuore di chi ama, Dio abita dove si ama, specialmente dove ci si prende cura con coraggio e compassione dei deboli e dei poveri. C'è tanto bisogno di questo, c'è bisogno di cristiani che non si lasciano abbattere dalle fatiche e non si scoraggino per l'avversità, ma siano disponibili e aperti, pronti a servire. C'è bisogno di uomini di buona volontà che di fatto e non solo a parole aiutino i fratelli e le sorelle in difficoltà. C'è bisogno di società più giuste, nelle quali ciascuno possa avere una vita dignitosa e in primo luogo un lavoro equamente retribuito. Ոնց ասում է Եսայի մարգարեն, Աստված բնակվում է սիրողի մեջ, Աստված բնակվում է, որտեղ սիրում են իրար, հատկապես որտեղ դգարներին և աղքատներին են խնամում. Նա միշտ օրհնում և պաշտպանում է նրան, ով բարի լուրն է դանում դժվարներին, գոտրված սրտերի վերքերն է բադում և մխիթարում է վշտացածներին. Շատ գարիքն ունենք սրան, գարիքն ունենք քրիստոնյաների, որ հոգնությունից չխորդակվեն և չհուսալկվեն փոխադարձ անհասկացողություններից, այլ բացվեն Աստծո սիրո ծիրակիրների։ Բարի կամքով մարդկանց գարիքը գա, որ քորձնականին և ոչ թե խոսքերով օգնեն դժվարության մեջ գտնվող եղբայրներին և քույրերին։ Գարիքը գա ավելի արդար հասարակության, որտեղ յուրաքանչյուրը կարողանա արժանավայել, կյանք վարել և արդարորեն հատուցվող աշխատանք։ Potremmo però chiederci come si può diventare misericordiosi con tutti i difetti e le miserie che ciascuno vede dentro di sé e attorno a sé. Vorrei ispirarmi a un esempio concreto, ad un grande araldo della misericordia divina che ho voluto proporre all'attenzione di tutti,
annoverandolo tra i dottori della Chiesa universale, San Gregorio di Narek, parola e voce dell'Armenia. È difficile trovare qualcuno pari a lui nello scandagliare le abissali miserie che si possono annidare nel cuore dell'uomo. Egli però ha sempre posto in dialogo le miserie umane e la misericordia di Dio, elevando una accorata supplica fatta di lacrime e fiducia al Signore, datore dei doni, bontà per natura, voce di consolazione, notizia di conforto, slancio di gioia, tenerezza impareggiabile, misericordia traboccante, bacio salvifico. Nella certezza che mai è adombrata dalle tenebre della rabbia la luce della sua misericordia. Gregorio di Narek è un maestro di vita perché ci insegna che è anzitutto importante riconoscersi bisognosi di misericordia e poi, di fronte alle miserie e alle ferite che percepiamo, non chiuderci in noi stessi, ma aprirci con sincerità e fiducia al Signore. Dio vicino, tenerezza di bontà, pieno di amore per l'uomo, fuoco che consuma la strepaglia del peccato. Hence, այս անցած դարվան աստվածային ողորմության գիրակի օրվան ծիսագդարությամբ, որին մասնակցեց իմ սիրելի եղբայրը Գարեգինը, որին շնորհակալություն եմ հայտնում ինձ ազնվորեն ընդունելու համար եւ իր ներկայությամբ եւ խոսքով մեզ բատվեց, ուզեցի բոլորի ուշադրության հանձնել Գրիգոր Նարեգացու Գերբարը, ընդհանրական եկեղեցու վարդապետ, նա Գարաբեդ եւ Մարկարեն էր աստվածային ողորմության, դժվար է գտնել որևէ մեկին, որ հավասարի նրան, քննելու անթնտային դժվարությունները, որ կարող են մարդկային սրտում դնավորվել, սակայն նա վերածում է դրանց աստվածային սիրո անթատրուն արդասվալի եւ վստահ բաղադանքի, հաստատելով, որ Աստված բարգևների պաշխողն է, փնութիամբ բարի, մխիթարության ցայն, քաչալերանքի լուր, ուրախության թրիչք, անհամեմատելի կնքշություն, հորդարատ ողորմություն, փրկագար համբույր, հայտարարելով, որ երբեք փարգության խավարից չի մթակնել նրա ողորմության լույսը, Նարեգացին ոչ միայն վարդապետ է ուսուցման, այլ հատկապես կյանքի, որովհետև սովերեցնում է, թե ինչ կան կարևոր է ճանաչել մենք մեզ ողորմության գարոտ և մեր դժվարների և վերքերի առաջ բացվել դիրոջ, Աստված մեր ցավոր պարության պապկություն, սիրով լի մարդկանց նկատմամբ, հուր, որ մեղքի խրիվն է սպարում. Con le sue parole vorrei infine invocare la misericordia divina e il dono di non stancarci mai di amare. Spirito Santo, potente protettore, intercessore e pacificatore, noi ti rivolgiamo le nostre suppliche. Accordaci la grazia di incoraggiarci alla carità e alle opere buone. Spirito di dolcezza, di compassione, di amore per l'uomo e di misericordia. Tu che non sei altro che misericordia, abbi pietà di noi, Signore nostro Dio, secondo la tua grande misericordia. Amen. Husk khntrumem Surp Grigori Khoskerovis Asvadzain vormutyuna Եվ սիրելուց երբեք չօգնելու բարգևը, Սուրբ Հոգի,
հզոր բաշտբան, բարեխոս եւ խաղարար, քեզ ենք ուղում մեր աղաչանքները։ Բարգևիր մեզ շնորը, սիրո եւ բարի գործերի կաչալերման, հոգի քաղցրության, քթության, մարդասիրության եւ ողորմության։ Ողորմյա մեզ, Դեր Աստված մեր, ըստ մեծի ողորմությանքում, ամեն։ Սիրելի հավատացյալներ, մնանք լրության եւ աղոթքի ամփոփումի մեջ եւ խորհրդածենք առանցին։ Զնունդ եւ ոչ արարած նույն ինքնի պնուտեն է հոր, որով ամենայն ինչ եղև հերգինս եւ իվերա երգրի, հերևելիք եւ աներևույթ, որ հաղաքս մեր մարդկան եւ վասն մերով պրգության, իչյալ հերնից մարնացավ, մարտացավ, զնավ կատարելապես իմար յամա սրպոգուսեն, հոգվով ըն սրպով, որով էյար մարմին, զոքի եւ զմիդս, Եվ ամենայն, որ ինչ է իմար, ճշմարտավես եւ ոչ կարձյու, չարչարյալ, խաչյալ, տաղյալ, հերորդ հավուր հարուցյալ, ելյալ հերգինս նովին մարնովն, նստավ ընտաչ մի հոր, կալոց է նովին մարնովն, եւ պարոք հոր, իթադել ձերգինս եւ զմերյալս, որո տակավորությանն ոչ կովախճան, հավադամք եւ իսուր փոքին, հանեղն եւ իգադարյալն, Որ խոսեցավ հորենս եւ իմար կարես, եւ վեդարանս, որ էչնի հորտանան, կարուզյա ցարակյալցն, եւ բնագեցավ իսուպսն, հավադամք եւ միմիայն, ընդհանրական եւ արաքելական սուրբ եկեղեցի, իմի մգրդություն, ավաշխարություն, իկավություն եւ իտողություն մեղած, ի հարություն մերելոց, ի տադասանսն հավիդենից, հոգվոց եւ մարմնոց, հարկայություն երկնից եւ իգյանսն հավիդենագանց։
Fratelli carissimi, animati dallo Spirito Santo, sorgente di verità, di amore e di unità, innalziamo al Signore le nostre invocazioni. Guarda la Chiesa, tua sposa, o Signore, confermala nella vera fede, custodiscila nella carità e illumina i suoi giorni con la speranza. Սկոսին բարեխոսությամբ նաև ամենայն հայոց կաթողիկոս Կարեկինին մեծ դանն կիլիկիո կաթողիկոս Արամին դանն կիլիկիո կաթողիկե հայոց կաթողիկոս Բադրիարք Գրիգորին բոլոր եպիսկոպոսներին եւ քահանաներին դուր նրանց կողաությունը եւ թող բոլորը մեկ լինեն Просветите руководителей и всех тех, кто назначен на служение всеобщего блага. Пусть наши народы найдут справедливость, покой и мир. اجعل يا رب من قلوب الخاطئين والملحدين وزارعي البغض أولاد الرحمة الإلهية والإخوة بين أبناء البشر نطلب منك يا رب de nombreuses vocations au sacerdoce. Que partout ton évangile soit annoncé, que le sacrifice de ton amour soit célébré et que ton pardon soit accordé. Inclínate una vez más con ternura hacia los pobres, los enfermos y las personas que están solas. Experimenten tu presencia consoladora. Show your face to all the baptized. Let nothing distract them from your will. Rekindle in them the desire for holiness. Accogli, oh Signore, le nostre preghiere e fa scendere con abbondanza
su di noi la tua grazia. Per Cristo nostro Signore.
Pregate, fratelli, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani il nostro sacrificio. Allode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua Santa Chiesa. Signore, accogli clemente le nostre offerte e trasformale in sacramento di redenzione, affinché in virtù di questo sacrificio, memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, nostra fiducia possiamo giungere alla vita eterna. Per Cristo nostro Signore. Amen. Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. Cosa buona e giusta. E veramente cosa buona e giusta. Nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Padre Santo, per Gesù Cristo, tuo dilettissimo Figlio. Egli è la tua parola vivente, per mezzo di Lui hai creato tutte le cose e lo hai mandato a noi, Salvatore e Redentore, fatto uomo per opera dello Spirito Santo e nato dalla Vergine Maria, per compiere la tua volontà e acquistarci un popolo santo, egli stesse le braccia sulla croce, morendo distrusse la morte e proclamò la risurrezione. Per questo mistero di salvezza, uniti agli angeli e ai santi, cantiamo a una sola voce la tua gloria. Veramente santo, fonte di ogni santità. Santifica questi doni con l'effusione del tuo spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli,
offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e disse grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e disse grazie. Lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa sulla tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore in unione con il nostro Papa Francesco, con me indegno tuo servo, e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che ci sono addormentati nella speranza della risurrezione, e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe suo Sposo, con gli Apostoli e tutti i Santi, che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, possiamo dire: Amen.
Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della Tua misericordia vivremo sempre liberi del peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa. E donale unità e pace, secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scandiamo. Invitati alla cena del Signore, ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto una parola. Thank you.
Jesus. Oh.
Մնանք նրության եւ աղոթքի ամփոփումի մեջ։ Preghiamo. Dio misericordioso, concedi a noi, nutriti con il corpo e il sangue del tuo Figlio, di attingere con fiducia alle fonti della misericordia per divenire sempre più misericordiosi verso i nostri fratelli. Per Cristo nostro Signore. Popolo armeno, che durante i secoli passati ha dato alla Chiesa milioni dei martiri e che ancora oggi continua a subire sofferenza e persecuzioni per la propria fede e per la sua appartenenza identitaria, non posso che dirle un sincero grazie. La gioia vissuta con lei, Santo Padre, insieme ai nostri fedeli armeni cattolici presenti qui e coloro che ci seguono dalle loro case in tutto il mondo, risplende nelle parole del Salmo: apritemi le porte della giustizia, che vi entri e lodi il Signore. Ed il Signore dice: venite e benedetti dal Padre mio, possedete il regno dei cieli, preparato a voi fino dal principio del mondo. Grazie, Santo Padre. Grazie, Papa Francesco, per questi momenti così spiritualmente preziosi offertici. Questo grazie sorge dai cuori dei figli di questa terra martoriata, figli di un popolo che crede ancora nella risurrezione e che ha testimoniato e testimonia ancora la sua fedeltà al Vangelo anche con il sangue. Popolo che ha messo tutta la sua speranza nella croce, tant'è che è chiamato adoratore della croce. È tutto un popolo, una nazione cristiana che la ringrazia di cuore, Santità. Un popolo che testimonia la sua appartenenza al popolo di Dio non solo nel martirio, ma anche nella vita quotidiana, nella famiglia, nella società, nella politica e nella vita vissuta, anche se non sono pochi i problemi da affrontare, a cominciare da quelli legati alla famiglia, quel nucleo fondamentale della società che deve combattere i mali e le anomalie del secolo e che è così vicino al suo cuore, Santo Padre.
e della Chiesa di Cristo. Grazie, Santità, per questa sua visita provvidenziale, che auspico possa essere seme di una vera unità ecclesiale, nazionale ed un cammino verso l'unica meta, che è quella del risorto e della sua preghiera ut unum si. Grazie di cuore, Santo Padre, per questo suo atto di amore che ci incoraggia tutti, Chiesa, fedeli ed istituzioni, a rimanere saldi nella fede in quanto figli della prima nazione cristiana al mondo ed a difendere questa nostra appartenenza testimoniando le nostre tradizioni e la nostra identità di popolo che aspira alla pace e alla fratellanza. Proprio qui, Santità, davanti a lei e tramite lei, vorrei ringraziare Sua Santità Karekin II, Catolicos di tutti gli armeni, per la sua generosità e paternità verso la Chiesa armeno-cattolica in Armenia. Grazie, Shnoragartum Veapardel. Santità, mi permetta di chiederle una grazia speciale. Mentre varie regioni del mondo sono bagnate nel sangue di tanti innocenti, mentre i cristiani del mondo soffrono il martirio, mentre sono perseguitati, deportati e costretti ad abbandonare terre ed averi alla ricerca di un angolo pacifico, e tra questi ci sono anche tante famiglie armene, mentre il mondo vive spesso nell'indifferenza, vorrei che tramite la sua preghiera e la sua benedizione, Santo Padre, benedica questa nostra nazione, questo nostro popolo armeno, in quest'anno della misericordia, sia consacrato alla misericordia divina e al Sacro Cuore di Maria, Madre di Dio. Che la sua presenza fa di noi, Santità, sia un scintilla che ci proietta verso lo sguardo materno di Maria, perché essa vegli su di noi e ci salvi dalla malvagità del mondo, dai pericoli della guerra e dalle insidie quotidiane, e mantenga sotto il suo manto protettore tutto il popolo armeno, sia nella madre patria che nell'Arsa e nella diaspora, in modo da non perdere mai la speranza di credere in un mondo migliore e non tradire mai la fede dei nostri avi che hanno sacrificato la loro vita in nome di Cristo risorto. Grazie. Al termine di questa celebrazione desidero esprimere viva gratitudine al Catolicos Karekin II e all'Arcivescovo Minassian per le cortese parole che mi hanno rivolto, come pure al Patriarca Gabroyan e ai Vescovi presenti, ai sacerdoti
e alle autorità che ci hanno accolto. Ringrazio tutti voi che avete partecipato giungendo a Gyumri anche da diverse regioni e dalla vicina Georgia. Vorrei in particolare salutare chi con tanta generosità e amore concreto aiuta quanti si trovano nel bisogno. Penso soprattutto all'ospedale di Ashot, inaugurato 25 anni fa e conosciuto come l'ospedale del Papa, nato dal cuore di San Giovanni Paolo II. È ancora una presenza tanto importante e vicina a chi soffre. Penso alle opere portate avanti dalla comunità cattolica locale, dalle suore armene dell'Immacolata Concezione e delle missionarie della Carità della Beata Madre Teresa di Calcutta. La Vergine Maria, nostra Madre, vi accompagni sempre e guidi i passi di tutti sulla via della fraternità e della pace. Ձիսագատարության ավարտին ուզում եմ իմ խորին շնորհակալությունները հայտնել Գարեգին II Կաթողիկոսին եւ Մինասյան Արքեպիսկոպոսին ազնիվ խոսքերի համար, որ ինձ ուղեցին, ինչպես նաեւ Ղաբրոյան Պատրիարքին եւ ներկա եպիսկոպոսներին, քահանաներին եւ պետական այրերին, որ մեզ հյուրընկալեցին. Շնորհակալ եմ ձեզ բոլորիդ, որ մասնակցեցիք Գյումրի հասնելով նաև դարբեր քաղաքներից եւ մոդագա Վրաստանից. Գամենում եմ հատկապես ողջունել նրանց, ովքեր մեծ արդարացեռնությամբ եւ շոշափելի սիրով օգնում են գարիկավորներին. Մտածում եմ հատկապես 25 տարի առաջ բացված Աշոցկի հիվանդանոցի մասին, եւ որ գոչված է որպես Բաբի հիվանդանոցը, Սուրբ Հովհաննես Պողոս II-ի սրդից ծնված առայսօր հուշ կարևոր եւ մոդիկ ներկայություն է նրան համար, որ դարաբում է։ Մտածում եմ դեղական կաթողիկ հասարակության կորձունեության մասին, անարատ հողության քույրերից մինչև Գալգաթայի երանելի Մայր Թերեզայի սիրո առաքյալներին։ Սուրբ Գույս Մարիամը, մեր մայրը, միշտ ձեզ ընկերանա Եվ առաջնորդի բոլորի քայլերը եղբայրության եւ խաղաղության ուղիով։ Signore sia con voi. Sia benedetto il nome del Signore. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Եթե քաոցիան, եթե երիցիան ցես, ընտամենեսյանը